nel mezzo del cammin di nostra vita, mi ritrovai per una selva oscura che la diritta via era smarrita. Ah, quanto a dir qual era e cosa dura esta selva selvaggia e aspra e forte che nel pensier rinnova la paura, tant'è amara che poco è più morte. Ma per trattar del ben ch'i vi trovai, dirò delle altre cose che vo scorte. Io non so ben ridir com'io ventrai, tant'era pien di sonno a quel punto che la verace via abbandonai. Ma poi che fui al pie d'un colle giunto, là dove terminava quella valle che m'avea di paura il cor compunto, guardai in alto e vidi le sue spalle vestite già dei raggi del pianeta che mena dritto altrui per ogni calle. Allor fu la paura un poco queta che nel lago del cor m'era durata la notte ch'io passai con tanta pieta. E come quei che con lena affannata, uscito fuor del pelago alla riva, si volge all'acqua perigliosa e guata, così l'animo mio ch'ancor fuggiva si volse rietro a rimirar lo passo che non lasciò giammai persona viva. Poi che posato un poco il corpo lasso, ripresi via per la piaggia deserta, sì che il pie fermo sempre era il più basso. Ed ecco, quasi al cominciar dell'erta, una lonza leggera e presta molto, che di pel macolato era coverta, e non mi si partia dinanzi al volto, anzi, impediva tanto il mio cammino, che io fui per ritornar più volte volto. Temp'era dal principio del mattino, e il sol mondavan su con quelle stelle che eran con lui quando l'amor divino mosse di prima quelle cose belle, sì che a bene sperar m'era cagione di quella pera alla gaetta pelle l'ora del tempo e la dolce stagione. Ma non sì che paura non mi desse la vista che m'apparve di un leone. Questi parea che contro a me venesse con la test'alta e con rabbiosa fame, sì che parea che l'aere ne temesse. Ed una lupa, che di tutte brame sembiava carca nella sua magrezza, e molte genti fe già viver grame. Questa mi porse tanto di gravezza con la paura ch'uscia di sua vista, ch'io perdei la speranza dell'altezza. E qual è quei che volontieri acquista, e giugne il tempo che perderlo face, che in tutti i suoi pensier piange e s'attrista, tal mi fece la bestia senza pace, che venendomi incontro a poco mi ripigneva là dove il sol tace. Mentre chi rovinava in basso loco, dinanzi agli occhi mi si fu offerto, chi per lungo silenzio parea fioco. Quando vidi costui nel gran diserto, miserere di me, gridai a lui, qual che tu sii, o d'ombra o d'uomo certo. Risposemi, non omo, omo già fui, e li parenti miei furono lombardi mantovani per patria ambedui. Nacqui su Giulio ancor che fosse tardi, e vissi a Roma sotto il buon Augusto al tempo degli dei falsi e bugiardi. Poeta fui, e cantai di quel giusto figliuol d'Anchise che venne da Troia, poi che il superbo Ilion fu combusto. Ma tu perché ritorni a tanta noia? Perché non sale il dilettoso monte, che principio e cagion di tutta gioia? Or sei tu quel Virgilio
e quella fonte che spandi di parlar sì largo fiume, risposi io lui con vergognosa fronte, o degli altri poeti onore e lume, vagliami il lungo studio, il grande amore che m'ha fatto cercar lo tuo volume. Tu sei lo mio maestro, il mio autore, tu sei solo colui da cui io tolsi lo bello stilo che m'ha fatto onore. Vedi la bestia per cui io mi volsi, aiutami da lei, famoso saggio, che ella mi fa tremare le vene e i polsi. A te convien tenere altro viaggio, rispose, poi che lacrimar mi vide, se vuoi campar desto luogo selvaggio, che questa bestia per la qual tu gride non lascia altrui passar per la sua via, ma tanto lo impedisce che l'uccide, e a natura si malvagge ria, che mai non empie la bramosa voglia, e dopo il pasto ha più fame che pria. Molti son gli animali a cui s'ammoglia, e più saranno ancora, infin che il veltro verrà, che la farà morir con doglia. Questi non ciberà terra né peltro, ma sapienza, amore e virtute, e sua nazion sarà tra feltro e feltro. Di quella umile Italia fia salute, per cui morì la vergine Camilla, Eurialo e Turno e Niso di Ferute. Questi la caccerà per ogni villa, finché l'avrà rimessa nello inferno, la onde invidia prima di partilla. Ond'io per lo tuo me penso e discerno che tu mi segui, e io sarò tua guida, e trarrotti di qui per luogo eterno. O vudriai le disperate strida, vedrai gli antichi spiriti dolenti che la seconda morte ciascun grida, e vederai color che son contenti nel fuoco, perché speran di venire quando che sia alle beate genti, alle qua poi se tu vorrai salire, anima fia a ciò più di me degna. Con lei ti lascerò nel mio partire, che quello imperador che la surregna, perch'io fu ribellante alla sua legge, non vuol che in sua città per me si vegna. In tutte parti impera e qui vi regge, quivi è la sua città e l'alto seggio. O felice colui quivi elegge. E io a lui, poeta, io ti richieggio, per quello Dio che tu non conoscesti, a ciò ch'io fugga questo male peggio, che tu mi meni là dov'or dicesti, sì ch'io veggia la porta di San Pietro e color cui tu fai cotanto mesti. Allor si mosse, e io li tenni retro.